The music will make you dumb The media makes you hate And they control them both There ain't no escape Hello I'm Strange I'm making gameplay video compilation Quanto di vita? Quando registri... Eccolo eccolo No! Ma ha passato la scala Ma ha fatto rica E' bravo eh Tutto se può fare Cicc Gino la mamma per il suo tempo Cicc Poi c'è da farlo Ciccino la pagina Tutti si può fare Ciccino la comune con la comune La comune Esplode Ciccino Fatelo Fatelo troppo cipo Ah Non è mazzino Eccolo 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 Bravo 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 Peni frugone del nonno Va via Chi sta a dirci Ed è E neden non c'è la patente e quella è la paura era non era l'ansia l'ansia ok ora ti possono cercare diciamo che non abbiamo condizioni guarda voi non mi vuole 82 a terra farmale fammelo killare che mi servono le cose che chi vuole questi qua ah li credo io li fai tuare attenti attenti, quel che mi copre un secondo ma che me lo faccio la benzina benzina una di vita rega una di vita rega all'altro la terra morto il fatto del video non so se un team è uno non lo so erano due c'è uno spazio di non riporto dei ormai lo postivo l'ho portato luogo l'ho matto bravo stream spanno stupido scopo uno per te per te per te lo c'è un po' pure a terra a terra fatto un dm. senti lui non è di quando ci ci traiamo e doveva registrare noi siamo tanti ne potete guarda la zippla c'è ma guardate che uomo sono no mi ha fatto però è bloccato nella safe guarda che muore guarda che muore questo guarda che muore è bloccato è bloccato è morto è morto è morto gg 15 kill gg dovrà andare grande debò gg debò 35 34 30 30 il modo si è tra l'ioe guarda dal posto dalla casa da la casa tra tutto il fulgore andiamo mi ha detto 24 30 32 mi ha detto distrutti visto non mi non non faccio calcio 3 po come ti mi ha la serata 3 23 oh mamma bocca l'ho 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 un attimo l'ho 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 il vi mi ci ci Go on the way